Lo puoi fare Eh infatti Io sono passato di qua Ma? Io sono passato di qua Però come preferisci eh Ormai sei passata No sono passato bloccato Dovevo venire con più pianza Prendi un po' di rincorsa Dai È tutto documentato E dai che tu si nervosisce Ok Guarda c'è solo una radicetta piccola qua Se la fai a destra Nemmeno la tocchi Paolo mettiti di là Così lì dai una mano dall'altro lato Dov'è? È riuscito ad andare in buca pure lì Vai Vai Dai un pochino di slancio Gira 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 Abbassa la moto di là Così Così Oh brava Oh brava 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 Ok Ok Sì lo cappetto Ragazzi si rappresenta Brava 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 Così Dai Franco Franco o ci stai seduto e prendi lo slancio Se ti metti in piedi la ruota gira e non c'è trazione Il cane è prima che ho fatto Guarda che era un paolo Sì Stavo tutto liscio Se la prendi del centro e ce la fai Guarda Guarda Spari però Sì, è vero. Dai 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 Dai, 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 dai Non ti ferma Dai Bravo, bravo, bravo Ah, peccato, ce l'avevi fatta Non ti fermi Non ti fermi Non sono caduta Dai, non sei caduta Non fare come penalità Dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Vai, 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 però Vai, vai, vai Vai, vai, vai Paolo, tira lì la ruota davanti Mi fa male ricordo Giusto la ruota davanti Vai, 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 vai Ce n'è un altro, eh Dai, faticone, dai Grazie A Brescia A Brescia ti tirerò Figa, dagli il gas Figa Vai, vai, spalacca, mula Vai, Pietro Figa Dai, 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 dai Sì, sì, dai, dai Sì, sì, dai E' allucinato Se aveva gli occhi E' allucinato Ed ecco il 5.30 pulmato Vai, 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 vai Vai, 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 vai La ruota davanti Giragli la ruota davanti Sotto al gradino Prendi la ruota Gira la ruota Bravo, bravo Così Ancora, ancora Ancora C'è un altro gradino Allora, oh Eh Se ti alzi sulla sella La ruota non ha trazione Allora, stai seduto in fondo alla sella E così alleggerisci anche il davanti Riesci a passare al gradino Se ti metti così Allora, oh Non sali, manca ammazzato Dai Ci siamo? No, no, ormai Questoテmo No, oh Che non ha mai Credo la mano Bra pto